Leader dei 5 Stelle Beppe Grillo torna all'attacco dei dati del prodotto interno lordo del governo e ironizza con le balle di questo governo supereremo il PIL dell'India e della Cina messi insieme entro quest'anno e sul blog anche la presentazione dell'appuntamento di ottobre al Circo Massimo di Roma dal titolo Italia 5 Stelle. Sentiamo Grillo. Le cose stanno andando benissimo, il PIL è cresciuto di tre punti, puttane, contrabbando, cocaina, fate anche qualche omicidio che lo mettiamo dentro e andiamo avanti. Con le balle di questo governo supereremo il PIL della Cina e dell'India messi insieme entro quest'anno. Entro quest'anno lo facciamo.